Pronto Sogno, puratori, salutiamo, grazie. Sette. Sette. Ordini, braccianti, salutiamo, braccianti, sessi, muratori. Sette. Ordini, braccianti, braccianti. Salutiamo, grazie. Sessi. Sessi. Ordini, taglia ligni. Sessi. Pronto Sogno. Salutiamo. Giusto, va bene, va bene. Salutiamo. Giusto. Sessi, giusto, braccianti. Moratori. Salutiamo, braccianti, sessi, cacciatori. Sessi, cacciatori. Ordini, moratori. Sessi. Pronto Sogno, braccianti. Ordini, cacciatori. Sessi. Moratori, salutiamo. Moratori. Pronto Sogno. Ordini, braccianti. Pronto Sogno. Moratori, braccianti. Ordini, cacciatori. Sessi. Sessi, moratori. Pronto Sogno. Cacciatori. Salutiamo. Sessi. Cacciatori. Cacciatori. Oroi. Noi sessi. disciplinando cacciaggianti. Sessi came. 온 corno. Sono giusto, met laysane. salutiamo salutiamo cacciatori ordini muratori taglia lini ordini salutiamo taglia lini stesse bracciatori salutiamo stesse braccianti pronto braccianti ordini braccianti salutiamo immediatamente pronto taglia lini pronta pronta sessi cacciatori ordini braccianti taglia lini sessi muratori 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 ordini braccianti taglia lini salutiamo braccianti salutarmo muratori pronta Cazzatura, cazzatura Pronto, sogno Taggialegna Salutiamo Muraturi Pronta, sogno Cazzatura, cazzatura Salutiamo Cazzatura Ordini Sì Sì, sì Taggialegna Ordini Tracciata Ordini Muraturi Taggialegna Sì, sì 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 Muraturi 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 Pronta, sogno Sì Sì Gun Sì Muraturi Ordini Minature Sì, murature Salutiamo Immediatamente Taglialline Salutiamo Pronti, pronti Ordini, sene Murature Sì, murature Pronti, sene Ordini, immediatamente Salutiamo Ordini, murature Salutiamo Salutiamo Pronto, murature Pronto, minature Ordini, immediatamente Murature Salutiamo Murature Sessi, giusto Immediatamente Minature Taglialline Pronto, murature Sessi, giusto Sessi, giusto Sessi, giusto Pronti, murature Salutiamo Murature Sessi, capir Ordini, giusto Sessi, murature Pronti, murature Sessi, giusto A vostro servizio. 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 Si capoe Si Abate Hai ragazzi Pronto A posto signori. Sì. Giù, sì. Sì, sì. Muratori, muratori, muratori. Salutiamo. Muratori. Ordine. Immediatamente. Muratori, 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 muratori. Oh, ma muratori. Comande signori. Pronto, signori. Muratori, muratori. Sì, sì. Muratori, muratori, muratori. Sì, sì. Taggia, lì, sì. Pronto, taggia, lì, sì. Muratori, muratori, muratori. Salutiamo, finature. Salutiamo. Muratori, taggia, lì, sì. Pronto, signori. Muratori, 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 muratori. Muratori. Ordine, taggia, lì, taggia, lì, taggia, lì, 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 lì. Giusto. Va bene. Ordine, sei. Immediatamente. Va bene. Immediatamente. Giusto. Minatore. Sì. Apposto, signori. Eh. Sì, immediatamente. Sì. Immediatamente. Pronto, signori. Un puntato, dire. Ordine, regno. Sì. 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 Giusto. Va bene. Sì. Sì. Immediatamente. Muratori. Puntato, giusto, taggia, lì, lì. Sessi. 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 Ordini manuvali. Sessi. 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 Va bene, salutare Pronto, sogno Taglia linea Salutare Moratori, moratori Ordini, moratori Salutare immediatamente Taglia linea Ordini, minatori S, pronto, giusto Moratori, manuvali Immediatamente Pronto, sogno Moratori Ordini, moratori Salutare Salute, minatori Ordini, minatori Salutare, moratori Muratori Muratori Pronto, sogno Giù, sei Muratori S, sì Immediatamente Muratori S, sì Pronto, sogno S, sì Pronto, sogno Va bene S, sì S, sì ... ... ... S, sì S, sì ... 6 immediatamente Moraturi Moraturi Ordini 6 immediatamente Moraturi 6 Moraturi Corridamenti Sì Adatto Pronto Ben Pronta Sì A vostro servizio Adatto salutati Moraturi Orgini Sì, ho fai signori Sì, minatori Ho fai signori Ho fai signori A vostro servizio Pronta su Moratori Saluta Inmediatamente Moratori Ho fai signori Prova bene, puntalino Tag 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 galino Sì, ho fai signori Ho fai signori Ho fai signori Sì, ho fai signori Ordini Minatori Ordin Immediatamente Sì, ho fai signori Sì, ho fai signori Sì, ho fai signori Sì, ho fai signori Sì, sì Sì, ho fai signori A vostro senso signore, o fax, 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 attaccato, attaccato! Ordini, se sei, immediata giuse, puntati in! Sì! Salutiamo! Immagini! Guardi! Salutiamo! Pronto, Sonia! Giusto! Minature! Salutiamo! Un puntadino! Sì! Sì, signore! Comattene! Sì, signore! Attaccare! Attaccare! Lo faccio! Commattevo! Sì, signore! Lo faccio! Attaccare! Lo capisco! Lo faccio! Lo capisco! Sì, signore! Sì! Minature! Va bene! Morature! Immediatamente! A posto, signore! Ordini! Morature! Pronto! Giusto! Un puntadino! Siamo esercitati! Pronto, Sonia! Non è pieno! Siamo esercitati! Pronto! Abbessere un simulated luck! Se extrem èNG! E'perviare! Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.